Difendi, tripla, attacca, manda a segno quella palla, fischio d'inizio, comincia il programma penalty play, ok, la curva salta, ole ole, accendi quella TV, ole ole, presenta Tortorici, ole ole, commenta il doppio incontro, ole ole, canale 78. Se cerchi il meglio del calcio dilettantistico, ci Tortorici allo schermo, il canale è giusto, bro. Manda a segno quella palla e fai gol. Qui niente fuffa, si commenta il vero sport. Rivedi le partite coi protagonisti, l'allenatore, il calciatore, i giornalisti, i punti di vista, i risultati e le classifiche. Qua si fa calcio, non si pettinano bambole. Difendi, tripla, attacca, manda a segno quella palla, fischio d'inizio, comincia il programma penalty play, ok. La curva salta, ole ole, accendi quella TV, ole ole, presenta Tortorici, ole ole, commenta il doppio incontro, ole ole, canale 78. Lo sport, il calcio e non solo. Tutto questo è Penalty Play. Gli approfondimenti sportivi, le notizie, gli ospiti, le interviste dal mondo dell'attualità, la cultura e lo spettacolo. Penalty Play, curato da Ettore Tortorici. Buon pomeriggio amici di Gold 78, canale 78 per il consueto spazio dedicato all'approfondimento sportivo e non solo, il programma Penalty Play che vi accompagna dal lunedì al venerdì tra le 14.30 e le 15.30 e come dico sempre io tra un caffè ed un digestivo, perché questa è l'ora giusta giustamente per digerire magari il vostro pranzo e anche per parlare di calcio e non solo. Oggi però effettivamente parliamo di calcio, ma parliamo di calcio giovanile, che noi particolarmente di Penalty amiamo e seguiamo a 360 gradi. E per l'occasione vado subito a presentare i nostri due ospiti di questa puntata numero 4 di Penalty Play. Presentiamo subito intanto il professore Salvo Pappalardo, nome e leggenda del quotidiano La Sicilia, ma soprattutto profondo conoscitore del calcio giovanile, perché insomma i suoi servizi in 40 anni di carriera e oltre hanno raccontato veramente tantissimi episodi legati al calcio giovanile. Dico bene, professore? Beh, in effetti 40, io direi 50 anni. Perché 50 anni? Perché giocavo anch'io nel 64, perciò, come giocatore, dirigente, allenatore, presidente, segretario, direttore sportivo, ho raccontato la mia vita attraverso tutti i ragazzi. Tra l'altro, quando dico ha raccontato la sua vita, dico bene perché sta per uscire un libro che racconta effettivamente il calcio giovanile siciliano e non solo. Il libro edito dalla Algra Editore dovrebbe essere pubblicato, speriamo bene perché vediamo di incastrarlo proprio per i Penalty Awards, dovrebbe essere pubblicato a giugno, quindi una piccola anticipazione su quello che può veramente diventare un libro anche legato alle leggende del calcio siciliano giovanile. Dico bene? Sì, in effetti il mio lavoro è stato di quasi 6 anni e ho scritto 600 pagine e ho oltre 200 600 pagine mi sembrano esagerate però, professore, mi sa che bisogna fare 2 volumi. Sì, no, ne faremo 3. Ecco, l'editore, l'amico Alfio Grasso, ha deciso di fare una trilogia, una sorta di Harry Potter. Benissimo, calcio giovanile. Avremo modo poi comunque di parlarne nel dettaglio su questo libro appena verrà fuori, perché siamo veramente molto curiosi. Tra l'altro oggi il professore qui mi ha portato fotografie, ricordo di nomi, personaggi che veramente hanno legato la fortuna del calcio giovanile e non solo siciliano appunto negli ultimi 40 anni. Stiamo parlando di persone che hanno veramente un trascorso notevole, ma un trascorso notevole ce l'ha da calciatore e adesso da un paio di anni anche da allenatore il prossimo ospite che vado a salutare, ovvero Michele Cassisa. Ciao Michele. Ciao Ettore. Mister del Real Catania, società degli allievi provinciali. Sì. Non c'entri niente con gli allievi provinciali, quindi sbrigati a vincere questo campionato, così ti vogliamo vedere primeggiare anche su una categoria più impegnativa. Sì. Non che questa non lo sia. Non è lo stesso impegnativa, perché secondo me la categoria o è regionale o provinciale, l'importante è che lavori bene, fai crescere i ragazzi.
Quest'anno abbiamo portato già i risultati, siamo primi in sei classifica, nei playoff, no? siamo in diritto in playoff, vediamo cosa succede. Vediamo cosa succede. È chiaro che quando parliamo di calcio giovanile, qui a Penalty Play non possiamo chiaramente parlare di tutte le categorie, che sono tantissime, perché questo è un mondo frequentato veramente da tantissimi addetti ai lavori, da calciatori, famiglie, chi più ne ha più ne metta. Chiaramente focalizziamo Penalty Play soprattutto sugli allievi regionali, sui giovanissimi regionali. Non ce ne vogliono chiaramente tutti gli altri, ma sono veramente in tanti, Michele. Certo, sì, dovevamo sì, per forza fare una scelta. Sicuramente. Bene, però prima di parlare di calcio giovanile, noi a Penalty Play approfittiamo per approfondire chiaramente le notizie sportive più veloci possibili. Ce n'è una, quella di ieri sera, la sconfitta in casa purtroppo del Catania nei confronti di un Trapani che secondo me ha strameritato e che chiaramente lascia tanto amaro in bocca, e vedremo adesso cosa succederà. Voglio sentire anche i nostri ospiti. Professore Pappalardo, un Catania ieri che meritatamente ha perso, perché il Trapani ha giocato una grande partita. È un ossimoro che mi piace molto, perché ha giocato bene, benissimo, ha tentato più volte la via del gol, però come diceva Michele poc'anzi, il portiere Furlan veramente è stato molto molto bravo. Quindi allora non stiamo bocciando un Catania che tatticamente forse in alcuni momenti ha lasciato a desiderare? No, ma il calcio è questo, l'abbiamo visto con Juventus-Napoli, nessun tiro in porta, poi arriva quel gigante meraviglioso Koulibaly e va a vincere. Quindi un episodio, effettivamente il gol del Trapani è stato anche un episodio, quindi un episodio che poi ha deciso una partita che a questo punto delimita probabilmente la possibilità di un Catania vittorioso nel girone C di Lega Pro. Certo, ormai evidentemente il Lecce ormai è già in Serie B, è andato. Però rischiamo di perdere anche il secondo posto, caro Michele, che sa che tra l'altro tu ieri hai visto la partita, certo, no? Sei stato allo stadio, quindi hai sentito l'umore anche della piazza. Sicuramente. Amarezza? Ma amarezza perché nei momenti clou del campionato il Catania non c'è stata quella spinta, quella voglia, non so come dirlo, di vincere la partita. La penultima con la Juve Stabia, servivano i 3 punti per poter sperare in una vittoria col Trapani e sorpassare il Lecce. Però è anche vero che non ieri è successo. Ci sono stati insomma parecchi tiri in porta, ci sono state più occasioni rispetto alla Juve Stabia. Sicuramente, perché poi magari le squadre erano lunghe, il Trapani non si è chiuso, il Trapani ha fatto la sua partita, Catania è venuto a giocarsi la sua partita perché il pareggio al Trapani non serviva a nulla. Cioè vincendo si metteva al secondo posto con gli scontri diretti. Attualmente effettivamente al secondo posto. Certo. Bene, allora proprio per sentire l'umore soprattutto da parte trapanese abbiamo preparato delle interviste proprio a Furlan, che è stato secondo me il migliore in campo, e anche a Palumbo, nonché anche a mister Calori, che credo possa veramente fare una bella carriera, perché le squadre di Calori hanno sempre giocato bene. Michele? Sì, infatti anche l'anno scorso ha fatto... Seppur retrocedendo, e sappiamo come, aveva dimostrato di saper mettere bene le squadre in campo. Certo. Allora, nel frattempo possiamo già avvicinare il vassoio con i caffè. So che volete voi un digestivo. Serviti, anzi passaci caffè, perché il nostro programma è proprio legato a questo discorso del digestivo, che può essere o un caffè oppure eventualmente un digestivo. Lei caffè, professore? Anche l'amaretto. Benissimo, vedo che non si fa mancare nulla. No, anche l'amaretto. Nel frattempo vi facciamo vedere subito la schermata con i nostri contatti per mettersi appunto in linea con noi di Penalty. Il nostro numero di telefono WhatsApp è il 328 53 58 101 e poi abbiamo anche l'email format tv penaltyplay@tiscali.it. Caffè con zucchero o senza zucchero? Tu che sei uno sportivo doc, Michele. Il caffè si dovrebbe prendere senza zucchero. No. Però io lo prendo con lo zucchero. Se togli lo zucchero, però penso che togli buona parte del sapore. E anche... Vabbè, ok. Allora, nel frattempo che io sorseggio questo caffè, guardiamoci e sentiamoci le interviste del dopo Trapani-Catania. Sì, se no stavamo a casa. Nel senso, tutte le partite noi abbiamo pensato di poterle vincere, poi... Purtroppo abbiamo commesso degli errori, come capita durante una stagione, magari in qualche momento decisivo hanno pesato di più. Ora siamo al secondo posto, se non sbaglio, e
dobbiamo mantenere questa posizione perché dà un vantaggio incredibile arrivare secondi e questo è il nostro obiettivo. Poi se il Lecce sbaglierà tutto saremo lì a provare a rubargli pure il primo posto. Beh, credo che questa vittoria porterà entusiasmo e dovremmo solo avere l'intelligenza di gestire tutte queste emozioni positive che escono da questa serata. Quindi è una partita molto complicata, il Monopoli è una squadra molto in forma, molto, molto forte. E tra l'altro da ex per me sarà anche un po' speciale perché non ho mai negato che Monopoli è stata importante per me, quindi dai, cercheremo di fare bene anche in casa. Ma è talmente difficile fare un paragone tra i gironi, ho giocato anche il girone del nord, insomma le squadre dei primi posti sono attrezzate, niente da dire. Certo è che le tre davanti in questo girone avrebbero sicuramente ben figurato anche negli altri. Dispiace che sicuramente una delle tre non salirà in Serie B. A mio avviso un campionato straordinario di tutte e tre le formazioni. Vedremo lo scopriremo solo vivendo, dai, come dice la famosa canzone, non mi ricordo di chi, però. Sono state un paio, la prima su Mané e poi il tiro da fuori di Russotto sono state abbastanza complicate, anche le altre niente male, più istinto le altre, queste sono state parate, ecco, abbastanza importanti soprattutto ai fini della partita, quindi quello che contava era questo e sono contento. Sì, abbiamo fatto una partita importantissima, una grandissima partita contro una grandissima squadra, sapevamo che non era facile, abbiamo preparata bene, anche con un po' di fortuna abbiamo vinto. No, di cose positive ce ne sono tante, un po' di rimpianti ci sono, però va bene così. Hanno voluto questa vittoria, abbiamo voluto questa vittoria, l'abbiamo meritata. Dopo il primo tempo penso che abbiamo creato tantissime occasioni, concedendo pochissimo al Catania. Il secondo tempo è vero che abbiamo subito qualche tiro dove è stato molto bravo Furlan, però è stata una partita secondo me tatticamente meritata. I ragazzi l'hanno anche applaudito i tifosi del Catania, quindi essere sportivi vuol dire che qualcosa di buono abbiamo fatto, e quindi anche dal nostro spicchio di curva che è venuta abbiamo condiviso questa vittoria che non era facile assolutamente, anche a livello emotivo. Invece la squadra si è comportata veramente da squadra matura, oggi è stata matura in tutto quello che ha fatto e chi è entrato bene. Abbiamo veramente interpretato, secondo me è stata una partita più che da Serie C, da alta Serie B come interpretazione. No, aveva i crampi, solo che non volevo uscire dall'altra parte, però agli ordini possono pensare quello che vogliono. No, però hanno questa voglia avevano tutti voglia di rimanere in campo perché la volevano vivere, c'era uno spettacolo di 20.000 persone in uno stadio importante. Questo penso che tutti ci tenevano, questo mi fa capire che questi ragazzi stanno crescendo come voglia di cercare di fare le cose che volevamo fare. L'unico rammarico che ho, se noi avevamo dato il gol che abbiamo fatto contro l'Andria, oggi avevamo 2 punti di differenza rispetto a Lecce, non so come poteva andare, quindi questa cosa qui mi fa ancora più rabbia. Perché io ne parlo poco, ho parlato poco, però mi sono rotto le scatole di fare sempre il silenzioso, no? Perché i campionati bisognerebbe che si giocassero e si risolvessero con le situazioni reali, non con degli errori che poi ti condizionano il lavoro di una stagione. Negli altri gironi saremo primi, tutte e tre, sia noi che il Catania che il Lecce, quindi vuol dire che stiamo facendo un campionato straordinario. 67 punti sono tanti, ancora ne manca 2 partite. Peccato, ma però è quello che dico, ragazzi, crederci sempre, proviamoci, perché anche ci prepariamo eventualmente alla coda che dobbiamo avere dopo, quindi bisogna arrivare il più in alto possibile. Il Catania è una squadra che è esperta, giocatori
di categoria, una piazza, abituati a giocare in una piazza importante. Oggi è stato uno spettacolo di 20.000 persone, nemmeno in Serie B ci sono, a volte neanche in Serie A, quindi essere abituati a giocare con una cornice così vuol dire che c'è dei giocatori importanti, se no non reggi psicologicamente, quindi ha ancora più valore quello che abbiamo fatto. E noi bisogna cercare di accrescere, di prendere tutte queste situazioni per cercare di trovare quella consapevolezza che non basta arrivare, ma bisogna conquistare. Beh, un Catania che chiaramente cosa? Cosa possiamo dire di più, Michele? Un Catania che ci ha deluso, a questo punto solo ed unicamente una prospettiva, quella dei playoff, che sono sempre comunque un terno all'otto. Un terno all'otto e un altro campionato nel campionato. Un campionato nel campionato. Speriamo bene, speriamo bene. Professore, lei è ottimista? Ma io... Che poi io del lei, ma ci conosciamo da 40 anni, non ho capito, perché la parola professore mi porta a darti del lei. Del professore del mio. Vabbè, allora Salvo Pappalardo. L'amico Salvo. Tu che ne pensi? Ma io penso, come dice Michele, è un altro campionato che dovrà fare campionato. sia il Catania sia anche le squadre degli altri gironi. Certo, arrivare secondi si aveva la possibilità di andare direttamente. Il Parma, ricordiamoci che il Parma l'anno scorso ha fatto una strancia, Sì, se il Catania farà come il Parma, chi lo sa? Ma c'è sempre il Trapani che farà anche playoff, eventualmente. Ma là sarà una a lunga gittata, bisogna vedere. Vedremo cosa succederà. Vedremo cosa succederà. Noi abbiamo voluto fare questo insert nel programma che invece parla e parlerà soprattutto di calcio giovanile, proprio perché chiaramente la partita di ieri sera ci ha un po' coinvolti tutti noi di penalty e tutti noi soprattutto. Però adesso giriamo pagina e vi faccio vedere subito la schermata dei playoff degli allievi regionali che si sono disputati praticamente lo scorso weekend. Eccoli qui, questi sono gli allievi regionali che si sono svolti i playoff con le squadre che poi adesso raggiungeranno le altre 5 che hanno vinto appunto i loro campionati. Abbiamo la Paceco che ha battuto la Tommaso Natale per 3-0. Aspettate un attimo perché ho perso il foglio, eccolo qui, ecco. Dico la Paceco che ha battuto la Tommaso Natale 3-0, la Cantera Ribolla ha battuto la Panorm su 2-0, Junior Aciliale batte il Giovani Leoni 3-2, Modica Airone batte Metasport 2-0 ed infine Mister Bianco batte Nuova Niscemi 1-0. Quindi passano il turno e quindi andranno ad occupare gli altri 5 posti disponibili in prospettiva playoff finali, la Paceco, Cantera Ribolla, Junior Aciliale, Modica Airone ed infine il Mister Bianco. Nel frattempo possono già partire le immagini della Paceco, che è una realtà trapanese molto conosciuta, a dimostrazione che soprattutto nel trapanese si vive una bellissima realtà del settore giovanile. A parte Trapani e soprattutto Palermo hanno veramente messo in vetrina tantissimi ragazzi. Professore. Sì, è molto bello questo, perché una volta, ai miei tempi, queste società neanche esistevano e oggi invece, grazie a Dio e grazie anche alla capacità di tanti dirigenti, di tanti allenatori che si sono dati da fare per poter realizzare questo sogno. E mi fa molto piacere. Il problema è che dall'altro lato invece a Catania c'è il crollo completo. E su questo adesso tra poco ne parliamo, perché possiamo già vedere le immagini della Junior Aciliale. Caro Michele, Junior Aciliale che ha battuto una diretta catanese, i Giovani Leoni, per 3-2. Attenzione, quando parliamo di Aciliale parliamo soprattutto chiaramente di una realtà che non è l'Aciliale effettiva, ma è una squadra di una scuola calcio tra le migliori, guidata tra l'altro da Sorbello, che io sappia. Forse non più. Raffaele Bella, chiedo scusa. Presidente Costarelli. Junior Aciliale che vincendo questo scontro contro la Giovane Leoni viene ammessa appunto nel gruppo delle 10 finaliste, sì. In realtà Acese che comunque sicuramente potrà dire la sua. Sì, ma la Junior Cereale ogni anno è già da tanti anni che va sempre ai playoff, magari poi o perde la finale del girone o perde nel triangolare, però è una squadra che ogni anno è sempre nei playoff. L'anno scorso, perché io l'anno scorso allenavo gli allievi della Giovane Leoni,
Abbiamo perso contro di loro 2-1. Cioè, allora tu sei andato via dagli allievi regionali? Sì, e sono sceso di categoria perché ho sposato il progetto del presidente Massimo Ruisi. Del Real Catania. E sono convinto che fra qualche anno si parlerà tantissimo di questa società. Senti, ma c'è questa differenza notevole, secondo te, tra gli regionali e i provinciali? Allora, non l'ho notata tanto. È anche vero che nei gironi dei provinciali ci sono 3-4 squadre tutte allo stesso livello e le altre sono proprio... vincevamo 10-0, 15-0. Però ti dico una cosa, che con tutte queste squadre professioniste, l'anno scorso c'è stata la Leonzio, attingono tanto sul catanese, di conseguenza ha dato anche un po', è sceso di livello anche regionale, certo. Di conseguenza scende anche il provinciale. Beh, costa anche un po' di più, no? Perché le trasferte forse sono un po' più lunghe? Sì, bisogna vedere magari in che girone sei, ad esempio la Giovane Leone nel girone del Messinese, sì. E l'anno scorso anche. Beh, è una trasferta, tu sei di Catania, devi andare sicuramente, quasi a Messina. Sicuramente, poi bisogna vedere dove sei, perché c'è il girone di Catania che sei tutti di Catania, può essere 1-2 fuori casa. Chiaro. Però tutta questa differenza, professore, non la sto vedendo. Non è il calcio di una volta, questo lo sappiamo quando giocavo io, quando giocavate voi. In questa maniera. No, non lo sto pungendo perché... dai adito ad una polemica che è comunque costruttiva. No, mi ricordo il professore quando il professore scriveva per la Sicilia, io giocavo a calcio e faceva quei bellissimi articoli dove i ragazzi veramente compravamo la Sicilia per poter... Può inquadrare il camera, sì, eccolo qua. Sì, questo è uno dei tanti servizi. Beh, ragazzi, non c'era internet, non c'era Facebook, non c'era nulla di nulla, vivevamo tutti per il quotidiano La Sicilia che il lunedì dava i risultati del calcio, ma poi se non sbaglio il mercoledì si soffermavano poi sui settori giovanili. C'era l'inserto sulla Sicilia il mercoledì, ma non c'erano le scuole calcio, non c'erano le scuole calcio. Beh, guarda, sulle scuole calcio io devo aprire tra poco anche un bel dibattito, perché è diventato più business che più scuola. Sicuramente. O sbaglio? Comunque, Salvo Pappalato. Sì, volevo fare vedere il Giovane Calcio proprio che sarà pubblicato nel mio libro. Proprio ho preso il titolo dal quotidiano La Sicilia. Questo è il riferimento che è necessario. Io ho ancora alcuni tuoi servizi. Sì, e ci sei tu che sei stato convocato in una rappresentativa a Paternò, ma è andata malissimo. Perché hanno preso altri giocatori. Va bene, era una selezione dell'Inter. Io speravo di diventare calciatore, poi alla fine ho fatto. Comunque, ritornando alla Junior Cireale, è una squadra molto rocciosa dietro, non sbagliano nulla, non rischiano niente dietro, di conseguenza è anche difficile. È molto cinica. Infatti quando spazzano la palla già la palla arriva all'attaccante, è studiata bene, un'impostazione di squadra. Un'impostazione di squadra, ed è già condivisibile o meno. Due anni consecutivi che perdiamo. Però attenzione che quando si gioca così, poi quando tu vai ad affrontare squadre che invece tatticamente, tecnicamente hanno un tasso superiore, soffri da morire. Sicuramente. I giochi poi diventano facili, soprattutto per quelli che hanno una tipologia di calcio più tecnico. Questo è un fatto storico, oserei dire, perché giocare così alla buona, cercando di vincere 1-0, 3-2 con palla avanti e pedalare, è chiaro che ha dei limiti. Chi invece mette la palla per terra, giostra facilmente, prima o dopo arriva in area di rigore e lì c'è sempre l'elemento della squadra avversaria che poi realizza e fa i gol. Questo è logico, e ce lo insegnano tutte le squadre del Città di Messina, per esempio, o del Palermitano. Guarda, sul Città di Messina tra poco ne parleremo, perché questa è una grande realtà che credo, a parte che ha vinto il campionato di eccellenza e il presidente ha voluto puntualizzare che il settore giovanile è il fulcro del loro progetto, vogliono veramente diventare una forza siciliana di grande qualità. Chiaramente lavorando sui settori giovanili sicuramente avranno una grande prospettiva. E proprio il Città di Messina è una squadra che ha raggiunto le finali regionali degli allievi. Però prima voglio parlare del Modica Airone. Perché? Perché Modica soffre dal punto di vista dilettantistico con le squadre, diciamo, che giocano tra l'eccellenza e la promozione, anzi adesso in eccellenza non ci gioca più neanche il Città di Ragusa, mentre invece a livello giovanile, soprattutto questa società, il Modica Airone, è una bellissima realtà. Sì, senza dubbio, ma è da molti anni ormai, perché ci sono dirigenti molto in gamba che hanno fatto tanti sacrifici e hanno resistito a tutte le lusinghe della scuola calcio, dell'incasso, del bambino che deve pagare. Qui invece hanno scelto la qualità,
che secondo me è la cosa essenziale. La qualità paga secondo te, Michele, poi alla fine? Alla lunga paga, alla è lunga normale. paga. Una cosa è che alleni una squadra tutta omogenea, una cosa è che alleni una squadra non omogenea. Anche se però devi lavorare dal punto di vista tecnico con un team di tecnici che ha anche questa apertura mentale, non legando soltanto la prestazione della squadra al gioco, ma anche al rapporto che può instaurare un allenatore con i suoi ragazzi. Ma sicuramente, prima di tutto devi sei instaurare un rapporto allenatore, con lo i sai, ragazzi, no? prima di tutto. Se non hai un rapporto Può avvenire buono... quasi naturale poi questa... Ma sì, si sposano tutte e due, Si è sposano, normale, è vero. sicuramente. Ma è anche vero che nel palermitano, nel trapanese hanno investito sulle strutture, professore. Sì. Come tanti anni fa aveva investito il Siracusano, aveva investito sulle strutture. Allora piangiamo si solo era noi visto. con le strutture. Ma per qui nel adesso Catanese. piangiamo noi perché in effetti io Allora, la vivo... a Trapani sono organizzati, a Palermo sono organizzati, non parlo del centro Sicilia che invece un po' soffre. Io la vivo ma anche, giornalmente, appunto, io la vivo, ho un'ora e mezza al giorno di è spazio troppo in campi poco, fatiscenti. troppo poco. Campi fatiscenti Troppo veramente. troppo poco. Prego. Sui campi io poi vorrei fare proprio una puntata e credo che anche Salvo sarà d'accordo. Ma io già sono parecchi anni che lo dico questo, Montepo, Duca d'Aosta, il campo Fontana Rossa è distrutto, bombardato peggio della Siria da oltre 10 anni, Sì. ma che stiamo scherzando? Ora posteggio. O lo buttano giù completamente, fanno il posteggio, la SAC paga 2 milioni di euro, 3 milioni di euro e si fa un altro campo in qualche altro posto. Beh, non ci sono più sarebbe un campi. sogno, Ma sarebbe il campo un di sogno. Nesima, la Nisiana gioca a Nesima alle 8 di sera, hanno 3 fari senza riscaldamento e senza niente, ma è una cosa ridicola. Vi prometto, E paghiamo. Pazzesca. vi prometto che cercherò di organizzare una puntata di penalty play su tutti i campi siciliani che attualmente sono in pessime condizioni e anche quelli in buone condizioni, per capire bene qual è il termometro. Vedrò anche di realizzare delle immagini soprattutto nel trapanese e del palermitano che possono servirci anche da esempio, perché nel catanese bisogna investire e lì le amministrazioni secondo me devono fare un passo. Michele. Lo so, devono fare un passo, noi paghiamo ogni mese, se prima non paghiamo il conto corrente, una volta era l'autorizzazione- gratis, Una io volta non era pagavo. gratis, sì. Con la Nizzetti non ho mai Neanche pagato. io. Vuol con la dire che le palestra. società pagano per allenarsi, però non hanno i servizi da parte di chi Niente, poi assolutamente. materialmente deve dare i servizi. Io devo dire questo, che una volta l'anno scorso ho fatto la domanda a un responsabile del capo ufficio sport e ho detto scusi, ma i soldi delle società Che fine dove fanno? vanno a finire? Mi ha risposto in malo modo, come se avessi chiesto a chissà che cosa. Lei si faccia gli affari suoi. Io lo so, a me- questa a è me la piace- risposta di un vanno a toppare funzionario. altri buchi, A me professore. piace Salvo perché si... Ma è giusto. Ma io dico le si cose così arrabbia. come sono. No, ma è vero, è vero, è vero. E è mi vero. sembra una cosa normale. Cioè, Ma- ha menzionato il Fontana Ma perché io ho Rossa. fatto il Lo so. presidente, ho fatto il calciatore, ho fatto il dirigente, E il sai capitano. benissimo. E so benissimo. Ai miei tempi l'assessore aveva paura di me. Mi ricordo diciamo l'assessore anche un'altra Camilleri cosa. mi trattava come se fosse un principe. Diciamo anche un'altra Avevo cosa la terza importante, categoria, Salvo, diciamo la anche una cosa Bennevis. molto importante, che oggi con l'idea di poter realizzare dei campi in sintetico molti problemi potrebbero essere risolti, perché il grande problema di questi campi abbandonati certo, è sicuramente. la manutenzione. È chiaro che un campo in terra che poi più terra non ha più è chiaro ha una manutenzione totalmente diversa rispetto a un sintetico, perché oggi come oggi se tu fai i campi in sintetico la manutenzione è molto più limitata rispetto a un campo che invece deve essere annaffiato, manutentato, Annaffiato pulito. zero. Se tu Po- prendi il Duca d'Aosta, mai annaffiato. posso Chiaramente- raccontare un episodio Voglio sottolineare una cosa, di 30 perdonami anni se fa. ti interrompo. Sì, Io prego. chiaramente parlo da Catania, ma è un discorso molto, molto limitato. La situazione negli altri campi siciliani probabilmente credo che sia un po' meglio. Però noi dobbiamo veramente battagliare perché Catania soprattutto, che è una città importante, migliori le sue strutture. Ma è logico, è essenziale. Catania è un centro meraviglioso, una città meravigliosa e che deve avere sviluppo, non può tornare indietro come 50 anni fa. Il campo di Nesima, voi non lo ricordate, ma io me lo ricordo perché ci ho giocato. Per gli amici- Era in per gli erba, amici di Trapani, era il campo d'erba, di Nesima era è un meraviglioso campo il campo. storico, C'erano gli spalti, c'erano 2000 spettatori, c'erano il campetto vicino, 2 campetti di calcetto vicino funzionante, il grande custode, il signor Calanna, era eccezionale, faceva entrare gli arbitri, gli ospiti. Ottima manutenzione in quel Ottima periodo. manutenzione, eccezionale oserei. Vabbè, è successo. Voglio farvi vedere la schermata con le 10 squadre che compongono il gruppo degli allievi regionali che disputeranno a questo punto la final completa.
appunto della stagione. Calcio Sicilia-Palermo, la Free Time di Capo d'Orlando, il Città di Messina, l'Erg Siracusa di Siracusa, il Santa Sofia Calcio di Licata, provincia di Agrigento, poi appunto le 5 squadre che hanno vinto le loro partite di ammissione ai playoff, la Paceco, la Cantera Ribolla, la Junior Aciliale, il Modica Eirone ed infine il Mister Bianco. Proprio sul Mister Bianco una battuta veloce, perché a questo punto è veramente potenzialmente l'unica squadra insieme alla Junior di Aciliale di Catania. Catanese, sì, sì. Che ne pensi di le questa uniche cosa? due squadre. Ma non sono catanese, scusate, la Dorsals, la Sambio Decimo, Catania 80, Catania Nuova, Ragazzini Generali, anche le Meridiane. Quelle sono di Catania, va bene. Di Catania, ma neanche una volta c'eravamo 5, vabbè, Interclub, vuol dire che bisogna lavorare, Palestro. Bisogna lavorare. Palestro, la grande Palestro che vinceva su tutti i campi. Non si vive di ricordi però, non Salvo, sono ricordi, non vivo di ricordi, io sto dicendo torniamo alle cose belle del passato. E parliamo adesso della zona del Messinese, dove due grandi realtà che sono appunto la Free Time e il Città di Messina disputeranno le finali playoff del campionato allievi regionali. Queste sono le immagini della Free Time. Per esempio, il problema dei campi è fondamentale, poi i genitori veramente sono arrampicati tra le transenne. Che ne pensi, certo, Michele? Perché siamo anche con le tribune non agibili. Certo, anche e questo, di conseguenza il genitore non può neanche vedere la partita dei suoi figli. Cioè non si può gustare lo spettacolo anche assolutamente. Da tifoso oltre che da genitore. Esatto. No, ma neanche i colleghi giornalisti possono entrare in campo, non sanno dove mettersi. È vero. In piedi, poi vi posso fare una domanda, professore, magari Dai. non so. Io vedo che quando vado a giocare fuori Catania, sì. Messina, Siracusa, ovunque vado, vedo una pattuglia municipale e un'autoambulanza. A Catania tutto ciò non mai, esiste. mai, assolutamente. Come mai? Allora, questa cosa qui, quando viene detta, deve essere recepita soprattutto dalla federazione, che dovrebbe multare, squalificare e automaticamente dare la partita persa a chi non ha provveduto a questi adempimenti che sono fondamentali. Certo. Sbaglio, Salvo? No, è la squadra di casa che deve provvedere e deve richiedere i permessi ma costano necessari. e allora non ce l'ho il medico ma tutte di le fare, società pagano di fare perciò... questa cosa. Io ho sentito dire... Cioè questo non lo sapevo veramente, professore. Sto facendo una domanda io perché non so. È la società di casa che deve chiedere tutti questi servizi. E ogni partita in casa deve chiedere. Questo problema, casa penserà questo problema non ce l'hanno a Messina, per esempio il Città di Messina, che è un'altra straordinaria realtà che ho già detto già nel campionato di eccellenza vinto alla grande, ha dimostrato una straordinaria organizzazione anche e soprattutto nel settore giovanile, come ha detto il presidente in una recente intervista, punta tantissimo. Messina vuole diventare adesso l'unica vera realtà oltre al Messina CR. Tra l'altro non si capisce il prossimo anno in Serie D 2 squadre di Messina, mi lasciano un pochettino esterefatto e penso che a questo punto debba essere premiata la società che ha più voglia di organizzare e valorizzare il territorio. Io non so cosa vorrà fare adesso la CR Messina, Michele, però è anche vero che il Città di Messina è veramente una bella realtà. Ma ho visto anche, soprattutto sta puntando sul settore giovanile. E questo qui è sicuramente fondamentale. E forse hanno fatto una sconfitta solo all'allievi regionali, l'hanno fatto proprio a Catania con la Giovani Leoni. Ho visto che è una bella realtà. È una bella realtà. Tra l'altro Città di Messina che ha disputato proprio ieri un incontro amichevole a Torre del Grifo in preparazione della fase finale dei playoff. Guardiamoci questa partita anche perché volevo fare un ringraziamento particolare soprattutto alla Wii Sport che ha appunto coordinato il tutto. Abbiamo anche un audio, possiamo sentirlo. Spuria risponde il Catania con Boemi tra i pali, linea difensiva a 4 con Cucuzza, Calì, Popolo e Castiglia, Gioffrida, Puglisi, La Spina, Strano e Rossitto, Di Stefano con il numero 9. Si porta in vantaggio il Catania nella prima parte di prima frazione, poi esce alla distanza in Città di Messina che ci prova con calcio di punizione potente da parte di Dama. Poi scatta sulla fascia Strano, ancora il numero 10 che riesce a saltare De Marco in a lungo, prova a mettere il pallone dentro, c'è il tentativo di conclusione da parte di Rossitto che però viene fermato con questo contrasto a Davide Dama, forse calcio di rigore, si lamenta il numero 7 degli Etnei che si fanno rivedere in avanti nuovamente dall'altra parte con Di Stefano che prende il pallone, riesce a penetrare in area di rigore, defilatissimo, prova il destro
che va a sibilare alla destra del palo difeso da Forestieri. Dall'altra parte il Città di Messina però troverà il gol del pareggio. Simone Spuria fa un movimento incredibile e trova il gol che vale l'1-1. Rivediamo qui come riesce a battere Boemi. Sicuramente in ritardo il portiere della Catania in questo caso, ma è stato bravissimo Simone Spuria a cercare il palo più lontano per portare al pareggio i suoi. Adesso ancora Città con De Marco che trova Andò sulla destra, fa sfilare il pallone il numero 11, prova a mettere il pallone dentro. Spuria lo cicca solamente, non riesce a trovare l'acuto che varrebbe il gol del possibile vantaggio del Città di Messina, che poi si deve difendere da questa offensiva del Catania. Il pallone rimane lì, bravissimo qui Gulletta a anticipare strano. Spettacolare l'intervento del difensore del Città di Messina, praticamente in acrobazia chiude in avanti però il Catania la prima frazione con questa azione sulla destra, trova il fondo la formazione etnea, palla che viene messa sul secondo palo per Rossitto che cerca il destro che si spegne sul fondo. Sarà anche l'ultima occasione del primo tempo, infatti le due squadre andranno a riposo, chiaramente si entra in campo a parti invertite con tanti cambi sia da una parte che dall'altra. Prova subito il Catania a sfondare. Qui un tentativo di alleggerimento da parte di Grasso e preda poi dell'estremo difensore Forestieri. Ancora Catania in avanti, però sicuramente sono partiti meglio gli etnei, che possono contare su una profondità di formazione ben diversa rispetto a quella di Cosimini. Qui conclusione della distanza da parte del neoentrato toscano, si deve superare per fare gli straordinari Giovanni Forestieri, portiere classe 2002 che mette in calcio d'angolo. Ancora Catania che sfrutta tutta la freschezza dei neoentrati. Ancora una volta il tentativo da parte di Toscano, sicuramente il più reattivo dei suoi. Lei che ci prova nuovamente poco dopo con Rossitto che prova a cercare la mira con il destro, il pallone però si perde sul fondo. Ancora Catania in avanti, il tentativo sulla fascia di sfondare da parte di Ladelfa, il 2002 riesce a mettere dentro ancora una volta per Rossitto. La sfera poi è deviata da Forestieri che si deve nuovamente superare. Il Catania però ne ha sicuramente di più in questo secondo tempo, attacca nuovamente, qui bellissima geometria che porta al cross Pappalardo, il pallone viene deviato da Lopresti nella prima porta e arriva quindi il gol del 2-1 della formazione catanese, e quindi si porta in vantaggio con questo sfortunato autogol da parte di Simone Lopresti. Poi il Catania attacca ancora, sempre con il solito Toscano, imbeccato perfettamente dai suoi compagni. Qui trova solamente il destro che si spegne sul fondo. Catania nuovamente pericoloso poco dopo, sempre con l'asse toscano sulla fascia, pallone messo dentro per Rossitto, deve soltanto spingerlo dentro la porta e il gol del 3-1 dei rossoblù. Sorride Rossitto che ha portato sul +2 i suoi. Ancora Catania in avanti in chiusura praticamente di tempo con Toscano che salta l'avversario, mette con l'esterno destro però sul fondo del campo, prova a rispondere il Città Messina dall'altra parte con questo bellissimo lancio da parte di Cordaro per il neoentrato Gennaro. Si sistema il pallone, forse perde l'attimo giusto e mette la sfera sull'esterno della rete. Allo scadere il Catania nuovamente pericoloso con la Delfa che serve Rossitto, palla dentro per Toscano, destro a battere Forestieri e il gol del 4-1 che manda anche i titoli di coda su questo match. Il Città di Messina si ferma a Torre del Grifo con il risultato, ribadiamo, di 4-1 per gli allievi nazionali Under 17 delle Catania. Sicuramente un amichevole comunque importante per testare la formazione fisica e le potenzialità, le possibilità degli allievi regionali di Mister Cosimini per i prossimi playoff. Amici di WeSport, è tutto da Torre del Grifo, un cordiale saluto da Antonio Canoè e alla prossima. Grazie agli amici di WeSport per questo servizio su questo incontro amichevole che si è disputato a Torre del Grifo tra il Catania, allievi nazionali, e il Città di Messina, che disputerà appunto le finali playoff per quanto riguarda gli allievi regionali. Catania che comunque, adesso voglio fare un piccolo cappelletto su questo Catania settore giovanile che comunque, devo dire, fa numeri, Salvo. Certo, non possiamo negare che il Catania ormai costruisce bene. Costruisce da parecchi anni che costruisce. Il Catania, la primavera del Catania in Serie A per 4 anni consecutivi è stata nelle finali nazionali, sì. Non è che si scherza. Il problema sembra è un altro, come mai questi ragazzi come Donnarumma per esempio, che era nel Catania Calcio allievo, poi primavera e non è in prima squadra.
E questo è il problema. C'era anche di Castro. Ma i ragazzi ci sono stati e ci saranno sempre ragazzi nel Beh, adesso per esempio in prima squadra gioca Di Grazia. Di Grazia e Bucolo, ma quando giocano non sono titolari fissi inamovibili come Donnarumma. Certo. Tu come vedi la prospettiva del Città di Messina per la fase finale? Ma io la vedo una delle candidate insieme al calcio Sicilia, calcio Sicilia, sì. Sarà dura, no? In finale. Sarà dura. Beh, ci dobbiamo fermare, abbiamo un piccolo break pubblicitario, tra poco rientriamo in studio e parleremo dei giovanissimi regionali. A tra poco. Esclusivista per la Sicilia del marchio Mobil Ferm. Infoline 336 9207 27. Eccoci rientrati in studio, amici di Gold 78, canale 78 del Digitale Terrestre, siamo anche sulla pagina Facebook per potervi dare un servizio legato al mondo del calcio giovanile. Siamo in onda tutti i giorni dal lunedì al venerdì, oggi in modo particolare nella puntata odierna, quella del martedì, parliamo appunto di settori giovanili, di scuole calcio, di calcio giovanile soprattutto, con due finestre importanti, ovvero quelle legate agli allievi e ai giovanissimi regionali. Abbiamo messo da parte gli allievi regionali, adesso parliamo invece dei giovanissimi regionali. Abbiamo subito una schermata che qualifica già le 5 squadre che vanno poi ad abbinarsi alle 5 che invece hanno vinto i loro rispettivi gironi. In questo caso le altre 5 sono la Polisportiva CEI che ha battuto il Paceco 4-1, Buon Pastore che ha battuto la Don Carlo Misilmeri per 2-1, il Camaro che batte la Ionia Calcio per 2-0 e poi anche Modica Irone e la Meridiana che hanno vinto i loro rispettivi incontri e adesso disputeranno le finalissime per quanto riguarda il campionato giovanissimi regionali. Possiamo rientrare in studio e far partire le immagini dello scontro purtroppo perso dalla Ionia Riposto nei confronti del Camaro. Ha vinto il Camaro per 2-0 ed è la dimostrazione che ancora una volta la squadra messinese sicuramente potrà dire la sua e la cultura del settore giovanile a Messina è forte e determinata. Michele, voglio sentire il tuo parere. Sì, è vero, come dicevamo poc'anzi per il discorso degli allievi, la stessa cosa nel messinese, il Camaro, il Città di Messina, la Folgore sono delle realtà veramente che stanno uscendo prepotentemente in questi campionati. Tra l'altro noi ci lamentiamo di campi, a Messina alcuni sono veramente inguardabili, altri discretamente, poi i ragazzini quando giocano bene o male in un campo dove ci sono 2 ciuffi d'erba si esaltano, quindi ben vengono, no? Insomma anche questi campi. Ma questo campo rispetto al nostro campo di Salisa è già meraviglioso. È l'Olimpico di Roma. È già meraviglioso. Tra l'altro il Camaro che disputerà i playoff per quanto riguarda il campionato di eccellenza, parlando con il presidente proprio qualche settimana fa, ha detto in maniera forte e determinata:
Io voglio riuscire a creare un Camaro che sia composto principalmente da ragazzi del mio settore giovanile. Salvo Pappalardo, quando un presidente parla così, da lodare e dire questo è il percorso giusto. Su questo io sono d'accordo, perché è stata sempre la mia linea di condotta da oltre 50 anni. Che lo fai a fare il settore giovanile se poi non gioco in prima squadra? Non ha senso. Ricordiamoci Baresi, Tassotti, Maldini, ricordiamoci Scirea, dal settore giovanile in prima squadra. Ora invece prendono tutti stranieri. Professore, ma mi ricordo anche quando giocavo io, mi ricordo nella Palestro, io a 15 anni. 50 anni fa? No, 30 anni fa, a 15 anni ho Continuiamo a vedere quelle immagini, perché questa è la vittoria importante del Camaro, grazie regia. A 15 anni ho esordito in eccellenza, non perché ci volevano gli juniors come ora, che ci vuole il ragazzo piccolo obbligatoriamente, ma perché sapevi giocare ed era tutto frutto del settore giovanile della palestra. Ma io puntualizzavo, lo scrivevo, buona la prova di Cassisa, uno dei giovani del settore giovanile della palestra. Appena vedevo uno giovane, ancora c'ho l'articolo quando era... Lo segnavo in rappresentativa. Anch'io ho ancora gli articoli di Salvo Pappalardo che mi riguardano, che io sono una persona che conserva tutto, quindi ben vengano questi ricordi. Quando vedevi il professore in tribuna. Il Camaro, vincendo questa partita contro la Ionia di riposto, realtà comunque volendo importante, viene ammessa nella fase finale. Tra l'altro sottolineiamo anche il passaggio di turno della squadra del Buon Pastore, che già dal nome è di buon auspicio. Salvo. Beh, devo dire una cosa, racconto un aneddoto riguardante gli anni 70. Quando c'erano questi nomi così strani, tipo Madonna del Carmine, Trinità, la famosa Trinità. E il dottore Pestinense e anche l'avvocato Corozzo mi dicevano: cosa ha fatto la Trinità? E Canò diceva: a Trinità vince sempre, è come signore. Fantastico, fantastico. Battute meravigliose. Benissimo, possiamo togliere queste immagini perché poc'anzi parlavamo della Folgore, no? La Folgore di Milazzo. Milazzo che soffre, il calcio dilettantistico tantissimo, anche se adesso dalla prima categoria sono ritornati in promozione con due società potenzialmente, una vincendo il campionato, l'altra lotterà nei playoff. Una è la Virtus Milazzo, l'altro è la Milazzo Academy, che invece punta moltissimo sul settore giovanile. Sulla qualità del settore giovanile. Anche a Catania abbiamo noi delle società che fanno l'Academy. Cioè fanno della selezione. È troppo inglesizzata questa? Sì, è inglesizzata, però ho notato che in effetti la differenza si nota tantissimo fra la squadra normale e l'Academy. Cioè cercano di curare molto la qualità inizialmente e poi lavorare sul materiale. Lavorare sul materiale, la parola un po' mi fa paura, perché poi ci vogliono i mister per poter lavorare sul materiale. Non intendiamo soltanto quelli, giochiamo così, ci spostiamo così, facciamo così e facciamo lì. Ma sicuramente, ma non è che ci vuole solo il mister. Ci vuole se vuoi fare veramente qualcosa di buono, ci vuole uno staff sia dirigenziale che tecnico all'avanguardia. Voglio farvi vedere subito la schermata dei playoff giovanissimi con le 10 squadre che disputeranno praticamente la fase finale. Sono stati ammessi chiaramente le 5 squadre che hanno vinto i loro rispettivi gironi: Calcio Sicilia, Costa Gaia Adelcam di Alcamo, la Folgore di Milazzo, la Gamesport di Ragusa, la Catene Soccer di Catania ed infine appunto le 5 squadre che sono arrivate alla fase finale dopo un ulteriore incontro di playoff, ovvero la Polisportiva Cei, la squadra Buon Pastore, il Camaro ed infine il Modica Airone e la Meridiana. Quindi il Modica Airone sia negli allievi che nei giovanissimi avranno una squadra nella fase finale. Siccome non abbiamo molto tempo e voglio parlare anche giustamente del Real Catania, battuta veloce con Michele che andrà a fare adesso giustamente questa fase finale degli allievi provinciali e dei giovanissimi anche. E dei giovanissimi, quindi a dimostrazione che questa squadra sta lavorando bene, no? Questa società soprattutto. Questa società quest'anno ha due Abbiamo una squadre. Foto anche tra l'altro della tua bella squadra che chiaramente porterà in alto il progetto del presidente. Cerco di dare il massimo veramente per questa società, perché ti dico la verità, 5 minuti mi sono bastati per poter sposare la causa del Real Catania. Si dice sempre così però, Michele. Ma no, ti dico, è vero, non sono fratelli. Guardate sottofondo del campo di Nese, guardate, orrendo, semplicemente orrendo. E intanto abbiamo solamente questo spazio, professore, non possiamo giocare in un altro posto, perché anche è vero che poi... Ma qui si fanno male i ragazzi. Ma dove c'è la regione sociale?
devi giocare, professore. Sì, senza dubbio. E allora noi possiamo giocare solamente qui. Senti, quanti ragazzi, diciamo, più giovani di categoria hai in questa squadra? Oppure hai tutti i ragazzi in età? No, non è una squadra mista 2001-2002, però ci sono 3 ragazzi del 2003, addirittura, attenzionati anche dal Calcio Catania, dalla Leonzio, che giocano in pianta stabile nella mia squadra, sicuramente. Io sono del parere che se sono bravi i ragazzi devono giocare. Senti, ma tu ti alleni a Nesimo oppure in qualche altro campo? Mi alleno al Duca d'Aosta, mi alleno. Cioè, come diceva poc'anzi il professore, un altro campo fatiscente, dove appena fai uno scatto, fai un passaggio, fai una cosa, già scivoli, oppure la palla ti arriva dove vuoi. Ma sono ragazzi però, per fortuna sì, sono ragazzi. Però se tu vuoi lavorare veramente, perché io cerco di lavorare nel migliore dei modi. Vedo che c'è anche un ragazzo di colore, quindi sì, insomma, un ragazzo di una... Sì, è un ragazzo che per tesserarlo ci siamo stati quasi un anno, professore. Sì, lo so, una burocrazia pazzesca. Senza genitori. Senza quindi, genitori, è in una struttura, non è facile. Ci vogliono delle autorizzazioni grazie al nostro avvocato, grazie al presidente, siamo riusciti a tesserarlo per dare la gioia a questo ragazzo. Si allenava da 2 anni ma non poteva mai giocare. Ed è la cosa più brutta, no? Per un ragazzino allenarsi e poi non poter giocare, vedere i suoi compagni giocare, oggi è la cosa più brutta. Siamo contentissimi che questo ragazzo sta potendo esprimersi. Bene, è titolare? È un titolare? Sì. Bene, sono contento. Che poi non dovrei dire è titolare, sono tutti titolari. No, però gioca da quando è che è tesserato, gioca spesso. Continuamente. E di conseguenza siamo tutti e 2 nei playoff. Speriamo che possa andare bene. Gli accoppiamenti sono già usciti? Dei giovanissimi sì, già l'andata l'hanno fatto, hanno vinto con Real Biancavilla 3-0 in casa, ora domenica c'è il ritorno, invece con gli allievi aspetto io la vincente fra una seconda e una terza di altri gironi. Certo, perché tu hai vinto il girone, quindi hai superato la prima fase. Sì. Alla prima fase. Posso contestare questa situazione? Sì, però voglio parlare dei ragazzini generali della dorsale, se c'è un rischio che poi non ci arrivo. 2 secondi, Vai. 2 secondi. Io contesto il fatto che la seconda, terza, chi vince il girone va avanti. Una volta era così. Prolungare così per me non mi piace. Ne sale una sola. Non mi piace, prof, ne sale una. Ho detto la mia opinione. Su 5 gironi ne sale una. La prima passa, il resto... Non fare arrabbiare il professore Pappalà. Andiamo avanti. Allora, ragazzini generali, perché ragazzini generali sicuramente ha una delle scuole calcio più importanti del catanese. Negli ultimi anni devo dire che hanno fatto un lavoro straordinario, qualche ragazzo è venuto fuori. Sì, sono alcune immagini di repertorio. La finale dell'anno scorso. Ecco, la finale dello scorso anno, infatti. E io credo che i ragazzini generali, Salvo, tu conosci bene la realtà, la conosco pure io perché insomma c'è Bellina, io conosco tutti quelli dei ragazzini generali perché si allenano vicino a casa mia, al campo a tennis club Umberto, e ogni tanto li vado a trovare. È un'organizzazione a dir poco eccellente. Tutti i giorni dalle 15 alle 19 sono tutti in campo. E non fanno dopo scuola, ci sottolineamo a dirlo, perché alcune scuole calcio fanno il dopo scuola. Mandare i ragazzini hanno tutti un allenatore e certe volte anche 2 allenatori per ogni squadra. E questa è sicuramente una cosa importante dove insomma bisogna prenderne atto. Tutti allenatori federali iscritti, non allenatori, non sono panettieri. Allora, adesso vi voglio fare vedere qualche immagine di una società che ultimamente è ritornata anche in auge, ovvero una delle società che attualmente è tra le più anziane, soprattutto nel comitato provinciale di Catania. Parliamo dell'Ardorsales. Il presidente dell'Ardorsales negli anni chiaramente è cambiato, anche perché questa società è nata nel 1971 grazie alle mani di Donaselli, che io ho avuto la fortuna di conoscere. Sì, una persona eccezionale. E io ho anche avuto la fortuna di indossare la maglia dell'Ardorsales proprio nel 1971, quando avevo soltanto 11 anni. E quindi personalmente lego tantissimi ricordi a questa società. E Salvo, sicuramente un po' di emozione ulteriore per te. Ma sì, devo dire che l'Ardorsales è sempre stata nel mio cuore e non posso negarlo, perché l'Ardorsales è figlia del San Filippo Neri vecchio, dove giocavo io. Si formò l'Ardorsales perché ci fu il trasferimento in via Vincenzo Giuffrida all'oratorio dei Salesiani, che si può vedere anche da queste immagini. E questo campo però purtroppo è rimasto sempre così. Il campo è rimasto sempre 40 anni così. È vero. Perché mai nessun direttore ha mai investito. È vero. Queste sono delle immagini amatoriali, perché chiaramente non esiste il modo di avere immagini più pulite, però ci fanno capire
insomma, la semplicità con la quale tutti questi ragazzini vanno a giocare in quel campo che comunque è storico, Sì, è un campo storico. È un campo storico sicuramente, però devo dire che la scuola calcio Ardo Sales non è più lì, si è trasferita al campo Pinea, mi è venuto un colpo al cuore. È vero, mentre è rimasta però la possibilità di giocare le partite di campionato chiaramente nel vecchio campo di San Filippo Neri. Certo, ormai è uno dei pochi rimasti, almeno per il momento. Che poi tra l'altro ci vorrebbe poco per un finanziamento e realizzare un bel sintetico. No, attenzione, tutta la struttura è stata venduta. Questa è la notizia delle 15:25. Addirittura? Tutto è stato venduto. Ma poi sapremo a chi. Ah, questa è una notizia che mi fa piangere un po' il cuore, perché voglio dire, nella struttura dei salesiani di Via Vicente Giuffrida personalmente, insomma, ci sono legati tantissimi altri. Ci giocavamo. Nomi. Tutti ci abbiamo giocato. Mi auguro solo che ci sia una continuità sportiva allora, non si sa. Questo non lo so, non lo posso dire, però ho saputo ultimamente che prima la scuola calcio non c'è più, le partite che vengono lì proprio per grazia ricevuta, e probabilmente il prossimo anno tutta la struttura sapevo anche di una sarà sede PGS regionale lì alla struttura dei... Certo, anche la PGS regionale, ci sono gli uffici della PGS regionale, il presidente sempre Siracusa che salutiamo. Sì, eccezionale. No, non è più il presidente Siracusa. Ah, ok. No, è cambiato tutto. Cambia tutto nel giro di pochi Sì, caro Ettore, i tempi ci stanno travolgendo. Bene, però non ci dobbiamo fare travolgere troppo dai ricordi, mi auguro solo che comunque quel campo che ha regalato tantissime emozioni almeno rimanga e che soprattutto abbia modo di avere delle migliorie, perché poi alla fine i ragazzini che ci vanno a giocare, l'idea di giocare o in un sintetico oppure in un terreno un po' più morbido sarebbe ideale, Michele. Sicuramente, anche a livello tecnico vanno a migliorare le caratteristiche dei ragazzi e della squadra. Va bene. Vogliamo spendere un ultimo minuto per i giovani calcio? Cosa hai beccato nei tuoi appuntini che hai portato? Ecco, qua io vorrei fare della pagina, le pagine che faceva il mio predecessore, il professor Affio Spadaro. Guardate com'è bella, elegante e fatta bene. Il cartaceo purtroppo ormai ha subito l'onda dell'innovazione. Ma un ragazzo non solo deve leggere per la propria pagina, ma deve leggere in lingua italiana, deve leggere cose corrette e deve leggere il giudizio di qualcuno in grado di esprimere un giudizio di calcio. Certo, questo è importante, è importante. Bene, allora devo dire che la chiacchierata di oggi pomeriggio mi è piaciuta tantissimo, avevo due interlocutori di grande qualità. Sono d'accordo. Il professore Salvo Pappalardo, io gli do del lei, gli do del tu, è sicuramente un nome importante, infatti lui ogni martedì sarà qui per raccontarci storie del passato, storie del futuro, raccontarci qualche settore giovanile, insomma è la persona giusta e a Penalty Play non poteva certamente mancare. Vorrei spendere l'ultima 20 secondi. 20 secondi. L'editore Alfio Grasso, spero di poterlo portare qui in trasmissione, che ci parlerà del libro I giovani e calcio. Benissimo, lo attendiamo con ansia. Michele, io ti auguro un in bocca al lupo per il proseguo della stagione. Adesso è il club più importante perché è il momento di vincerle le partite. Cerchiamo di vincerle. La vincente, l'unica, andrà a fare i regionali la prossima stagione. Sì, passerà nei regionali direttamente. Incrociamo le dita? Incrociamo le allora dita. Ti aspetto magari dopo aver vinto il campionato, dai. Sicuramente. Ok, grazie a Michele Cassisa della Real Catania, grazie anche a Salvo Pappalardo. Noi ci congediamo da voi, ricordandovi che questa trasmissione la potrete seguire anche in replica a partire dalle 23:30. Penalty Play ritornerà domani, anche se è festivo, a partire come al solito dalle 14:30. Un saluto e un ringraziamento particolare alla squadra tecnica guidata da Giuseppe Giuffrida, ma in questo caso oggi pilotata da Andrea Salerno e Roberto Di Marco. Grazie ancora, buon pomeriggio e appuntamento a domani. La vita è un soffio, corre come il vento. C'è un campo verde ed io non so spiegarti come. Il tempo vola, si vince o si perde, ma tu fremi e vuoi giocare. Mi insegni che la vita la posso amare anch'io, è la mia partita e so per chi ti fare amore mio. Vinci per me, tu che sai come fare, corri per me, tu che sai dove andare, sei il campione della vita. E se tutto è un campionato con la strada in salita, non ci manca il fiato, perché vincere è la ragione per cui tu sei nato. Perché
perché vincere è la ragione per cui tu sei nato, perché vincere è la ragione per cui tu sei nato, perché vincere è la ragione per cui tu sei nato. Vinci per me, tu che sai come fare, perché vincere è la ragione per cui tu sei nato.